Giobbe, capitolo 10. Io provo disgusto della mia vita, voglio dare libero sfogo al mio lamento, voglio parlare nell'amarezza dell'anima mia. Io dirò a Dio, non condannarmi, fammi sapere perché sei in contesa con me. Ti sembra cosa ben fatta opprimere, disprezzare l'opera delle tue mani e favorire i disegni dei malvagi? Hai i tuoi occhi di carne, vedi tu come vede l'uomo? Sono i tuoi giorni come i giorni del mortale, i tuoi anni come gli anni degli esseri umani, che tu investighi tanto la mia iniquità, che ti informi così del mio peccato, pur sapendo che io non sono colpevole e che non c'è chi mi liberi dalla tua mano. Le tue mani mi hanno formato, mi hanno fatto tutto quanto, eppure mi distruggi. Ricordati che mi hai plasmato come argilla. E tu mi farai ritornare in polvere. Non mi hai mai colato, forse come il latte, e fatto rapprendere come il formaggio. Tu mi hai rivestito di pelle e di carne, e mi hai intessuto d'ossa e di nervi. Mi hai concesso vita e grazia. La tua provvidenza ha vegliato sul mio spirito. Ed ecco, quello che nascondevi in cuore. Sì, lo so, questo meditavi. Se avessi peccato, l'avresti ben tenuta a mente. E non mi avresti assolto dalla mia iniquità. Se fossi stato malvagio, guai a me. Se giusto, non avrei osato alzare la fronte, sazio di infamia, spettatore della mia miseria. Se l'avessi alzata, mi avresti dato la caccia come a un leone. Contro di me avresti rinnovato le tue prodezze. Avresti trovato contro di me nuovi testimoni e avresti raddoppiato il tuo sdegno contro di me. Legioni su legioni mi avrebbero assalito. Perché mi hai fatto uscire dal grembo di mia madre? Sarei spirato senza che occhio mi vedesse. Sarei stato come se non fossi mai esistito. Mi avrebbero portato dal grembo materno alla tomba. Non sono forse pochi i giorni che mi restano? Smetta dunque egli, mi lasci stare perché io posso rasserenarmi un poco. Prima che me ne vada per non tornare più nella terra delle tenebre e dell'ombra di morte, terra oscura come notte profonda, dove regnano l'ombra di morte e il disordine, il cui chiarore è come notte oscura.